Il suo raggio d'azione era il percorso dalla facoltà di psicologia e biologia di Viale Venezia alla stazione dei treni di Padova. Aspettava fuori le ragazze che uscivano dall'università e tentava di approcciarle. Finalmente è stato arrestato l'incubo delle studentesse. È un 22enne nigeriano. L'ultima aggressione mercoledì pomeriggio, quando lo straniero ha avvicinato due ventenni e le ha afferrate con forza alle spalle, palpeggiando con violenza il seno di una delle due. Le ragazze avevano appena terminato la lezione e stavano andando in stazione. Hanno reagito e hanno messo in fuga il nigeriano. Mentre una delle due chiamava il 112, l'altra lo inseguiva e riusciva a scattargli una foto, aiutata dai passanti. I carabinieri diretti verso la stanga sono così riusciti ad individuare il molestatore. Nel frattempo alla centrale operativa era arrivata un'altra telefonata, sempre di due studentesse universitarie che prima delle due ventenni erano state vittime a loro volta di un'aggressione. Anche in quel caso un uomo di colore le aveva importunate e palpeggiate al seno. Le due hanno riconosciuto l'arrestato. Il pubblico ministero ha così disposto l'arresto. Negli ultimi 10 giorni erano arrivate numerose segnalazioni ai carabinieri di episodi simili, sempre ai danni di giovanissime studentesse, individuate fuori dall'università e poi seguite e molestate alla stazione dei treni.